Oltre 30 anni dopo Casotto, Matteo Cerami con il suo Tutti al mare propone un film corale in una sola e piccola location con un cast stellare. Un film fatto solo di piccole e grandi apparizioni di camelli. Un'opera dal sapore antico, dalle commedie di una volta, maliconicamente crepuscolare ma anche briosa. Il film di Cerami è uno spaccato di taglia rustica e surreale, primo di volgarità gratuita, fatta di personaggi sconfitti ma mai cattivi. Un'ottima regia e interpretazione, una scenografia fresca, curata e mai piatta rendono la pellicola fortunatamente una commedia sui generi spodibili a cui dare fiducia.